Scusi, sa dov'è una batteria? Una latte... Va bene, va bene, grazie. Miau, miau, miau. Why do you cry so much? No, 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 no. Oh, my goodness. Oh, my goodness. Marcello! Come here! Hurry up! Sì, sì, via. Vengo anch'io. Vengo anch'io. Ma sì, è ragione lei. Sto sbagliando tutto. Stiamo sbagliando tutto. Sì, via. Sì, via. Sì, via. Sì, via. Sì, via. E questo insista a guardare. Sì, via. Sì, via. Sì, via. Sì, via. Non capisco, non si sente. Non mi sento, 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 non si sente.